Vai, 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 vai! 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 Vai Lolo! Vai a terzo! Vai! Forza, Catale! Catale! Vai! Dai, spingiamo! Vai Nicola! Spinto! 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 Aia! Cos'era questo? Dai, spingere! Forza! Forza! Forza di cola! Spingere! Cavolo! Stratta! Stratta! Strappa! Stratta! Anche la gamba! Stratta! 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 Strappa! Vai Nicola, vai, aiuta Rita, vai Rita, apri, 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 aprite di là, eh, non c'era nessuno. Vai dentro Riccardo! Vai Riccardo, vai! Vai Riccardo, vai! Dai, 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 spingere, pulire! Vai! Sostegno! Arbitro! Forza, forza, vai! Arbitro! Alla gambe! Alla Francis! Bravo Francis! Giù! Giù! Giù Riccardo! Bravo! No dai aiuti! Giù, giù! Bravo! Bravo! Giù per terra! Vai Francis! Aiutatelo! Loro! Vai Loro! Tieni via! Vai Davide! Giù! Vai Davide! Giù! Vai Davide! Giù alle gambe! Giù a Boro! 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 bravo Lolo! giuuu! bravo! balla! vaiii! dai al volo! bravo! su! dai al volo! bravi! bravo! bravo! vai! vai! vai Giovanni! dai scheggia! dai scheggia! dai scheggia! giuuu! giuuu! dai scheggia! dai scheggia! dai scheggia! dai scheggia! dai scheggia! dai scheggia! dai Kimoni! Noi si no! Vai! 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 Bravi! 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 Grazie a tutti Grazie a tutti